Cantico di Carmagnola di Claudio Comella. Navigando nel mare della canapa ho incontrato scogli, secche, derive, pantani, ma anche acque incontaminate e spiagge mai sfiorate, atolli dorati e cime alte, profumate, luoghi di incantevole bellezza, dove perdersi nella meditazione, godendo di questo dono mai fino in fondo ricambiato. Ti ho amato e ti amerò sempre, mia donna, mia signora Canapa. Sei forte, sei robusta, sai essere delicata, sei preziosa, spiritosa e ti presti ad ogni esigenza. Con te si può scherzare, ridere, ballare e soprattutto di te posso vestirmi senza alcun pudore coprirmi. Evitando contatti pericolosi con la chimica, con la chimica e l'inquinamento, che come dice quella, è tutto intorno a te. Rispetto il tuo mondo e il mio, che in fondo è il nostro. Questo mondo tenuto in affitto per i venturi a venire. Sei supporto ai miei pensieri, che su te metto per iscritto, senza più alberi tagliare e montagne piangenti da disboscare. Quelle lacrime e ferite, infatti, che solo la vegetazione sa asciugare e curare. Si riversano sotto forma di alluvioni sulle città degli uomini, che più non sanno cosa natura dona e crea. Questi uomini intellettuali, imbellettati e spenti, chiusi nelle gabbie di inferriate trasparenti, illusi di sapienza e vigore, convinti di credenze ormai morte e sepolte, non riusciranno a toglierci la speranza e il rigore. Non potranno sopprimerli i dormienti senza sogni, che non vedono, non sentono, non toccano, incapaci di odorare, annusare tutto ciò che intorno a loro è vivo, reale, dinamico e sveglio, utile e vantaggioso, che sembrano preferire il grigio fumo delle raffinerie e le polveri sottili cittadine, che infestano come gramigna i polmoni e la salute della gente. Io, di te, con te, Canapa, mi curo e il verde dei campi preferisco, quella tua esplosione di gioia primaverile e tutto il resto del tuo ciclo scandiscono per me il tempo, armonizzandolo nelle diverse fasi di crescita della consapevolezza e della verità. Dell'essere del mondo nel mondo, dell'essere tutto, sempre, in ogni luogo e in ogni momento, di te mi riscaldo con la tua massa e mi procuro e conservo l'energia e il calore che tanto in abbondanza sai dare. Di te posso nutrirmi e sostentare, pulirmi e lavare. Con te tutto posso fare, niente mi manca. E allora? Pronto a salpare in questo mare, sollevando l'ancora legata a questa cima, di te fatta, aprendo le vele, manco a dirlo, di te fatte. Prendo coraggio e parto, propiziando gli dèi a te cari, mi avventuro in questo viaggio, sostenuto da madre terra e appoggiato a te, lettore, ascoltatore, che ricevi il mio messaggio.